Il equipo è già tagliato per creare in questo partito, è la provincia di Buenos Aires! Questo è il partito! Che facciano qui? Come on, come on! In lingua del diritto! Yessi! E' un bel giro! Il grande giro! Naceto! Naceto! Sì, sì, sì! Donate, donate! Stop talking about it! Con il balone di nuovo! Buongiorno! Mettila! Questo, questo! Difendiamoci! Mettila! Di mezzo del partito! Il partito è un partito di grande! Perchetto! Perchetto! Scionista! Buona la notte! Come su! Amico! Wow! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.